Capitale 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 Scegliere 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 Distruggere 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 Inquinare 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 Nazionale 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 Allacciare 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 diventare bandiera bandiera pesante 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 corto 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 capitale capitale scegliere scegliere distruggere distruggere inquinare inquinare nazionale nazionale allacciare allacciare diventare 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 bandiera bandiera pesante pesante corto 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 da nessuna parte da nessuna parte vento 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 secolo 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 occidentale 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 macchina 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 lemma bruciare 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 tavola grasso aumentare aumentare capitano da nessuna parte vento secolo secolo occidentale macchina bruciare bruciare tavola tavola grasso grasso aumentare aumentare capitano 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 verso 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 desolato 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 incredibile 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 guida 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 gelosia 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 quasi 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 pioggia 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 associazione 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 umano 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 verso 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 desolato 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 incredibile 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 guida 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 gelosia gelosia modulo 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 quasi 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 pioggia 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 associazione associazione umana umano umano ghiaccio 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 saggezza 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 difficile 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 ritardo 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 desiderio desiderio rapporto rapporto straniero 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 vertice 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 ghiaccio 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 saggezza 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 difficile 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 ritardo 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 desiderio desiderio rapport rapporto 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 straniero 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 specchio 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 vertice vertice tenda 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 paziente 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 Scoprire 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 Menzogna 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 Partire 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 Costoso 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 Oceano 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 Futuro Futuro Attraversare Attraversare Eseguire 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 Causa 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 Paziente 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 Scoprire Paziente Paziente Si Professo Soprire Perfetto Paziente Soprire Eseguire Meglio Eseguire Paziente OCEANO FUTURO ATTRAVERSARE ATTRAVERSARE ESEGUIRE ESEGUIRE CAUSA CAUSA FOLLA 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 COSTO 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 MILIONE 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 LIMITE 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 CATENA POLLO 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 TRIBUNALE TRIBUNALE TEATRO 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 TRIBUNALE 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 Folla Costo Costo Milione Milione Limite Limite Catena Pollo Tribunale Teatro Teatro Già Già Lento Lento Dentro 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 Fonte Sporco Sporco Fortuna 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 Senso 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 Hanima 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 Prestare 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 Guidare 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 Imperatore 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 Mente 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 Dentro Fonte Fonte Sporco Sporco Fortuna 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 Senso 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 Anima Anima Fortuna Prestare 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 el Fortuna Opio Mobilità guidare imperatore imperatore mente mente avvocato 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 inoltre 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 rubinetto robinetto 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 salutare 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 da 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 fatto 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 unulato ululato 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 capo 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 cavallo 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 rubare rubare avvocato inoltre rubinetto salutare da fatto ululato capo capo cavallo rubare rubare colpa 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 energia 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 salire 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 concorso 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 truffare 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 ala terremoto terremoto sotto onesto bagnato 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 colpa colpa truffare truffare ala ala terremoto terremoto sotto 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 onesto onesto bagnato bagnato tetto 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 marrone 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 fine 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 braccio braccio miglio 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 vero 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 nube nube con scomparire scomparire avido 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 tetto marrone fine braccio miglio miglio vero vero nube nube di legno di legno scomparire scomparire avido avido perficionare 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 signore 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 temperatura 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 signore linguaggio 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 solitario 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 perdonare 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 senso unico senso unico senso unico senso unico cervello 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 centrale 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 mistero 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 perfezionare perfezionare signore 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 temperatura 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 linguaggio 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 solitario solitario perdonare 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 senso unico senso unico cervello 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 centrale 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 mistero mistero semifero dovuto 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 effetto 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 torre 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 comunicazione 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 scopo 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 Rifiuto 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 Amico di penna Amico di penna Amico di penna Amico di penna Aeroporto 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 Onestà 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 Riutilizzo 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 Devuto Effetto Effetto Torre Torre Comunicazione Comunicazione Scopo Scopo Rifiuto Rifiuto Amico di penna Amico di penna Aeroporto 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 Onestà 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 Riutilizzo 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 Nè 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 Battere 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 Spiegare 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 Completare Batteria Batteria Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Roccia Roccia Hotel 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 Intelligente Intelligente Ne Ne Battere Battere Spiegare Spiegare Scintillio Scintillio Completare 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 Batteria Batteria Buogno Mamma U Un'occhiata Di Un'occhiata Dai un'occhiata roccia roccia hotel hotel intelligente intelligente importa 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 treno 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 comico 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 piuttosto calcio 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 seppellire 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 cenere mordere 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 anziché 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 tra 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 importa in porta treno treno comico comico piuttosto calcio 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 seppellire seppellire cenere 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 mordere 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 anziché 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 tra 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 eruttare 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 brutto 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 perdere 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 calma calma costume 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 intelligente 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 si vergogna si vergogna si vergogna si vergogna totale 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 eruttare vaso vaso brutto brutto incidente incidente perdere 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 calma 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 navi calma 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 costum calma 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 totale separato esperienza esperienza esterno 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 ufficio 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 tempesta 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 lavello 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 cultura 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 erba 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 cintura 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 allenatore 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 separato esperienza esperienza esterno esterno ufficio tempesta tempesta lavello lavello cultura cultura erba erba cintura allenatore allenatore tomba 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 stazione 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 fresco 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 moneta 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 disastro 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 Ciarlatano. Generale. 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 Irritato. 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 Tuffo. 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 Nord. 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 Tomba. Tomba. Stazione. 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 Fresco. Fresco. Moneta. Moneta. Disastro Disastro Ciarlatano Ciarlatano Generale Generale Irritato Irritato Tuffo Tuffo Nord Nord Carità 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 Credere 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 Mare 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 Piacevole Simile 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 Sciocche Sciocchezze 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 Rendersi Rendersi conto Lungo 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 Prigione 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 Terra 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 Carità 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 Lungo Piace Piacevole Simile Simile Sciocchezze Sciocchezze Sciauche Inserci Sciauche Sclusive Scudica Sciauche Inserci Trigione Trigione Terra Protietario Proprietario Proprietario Remo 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 Veramente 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 Pecora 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 O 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 Opinione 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 Improvviso Lontano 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 Proprietario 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 Remo Remo Veramente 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 C 67 sieht segno K tags Opinione Opinione Improvviso Improvviso Lontano Lontano Suggerire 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 Forno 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 Sforzo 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 Casco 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 Corso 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 Stampa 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 Largo Largo Stanco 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 Spazzola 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 Piramide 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 forno sforzo casco corso stampa largo stanco spazzola piramide piramide contare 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 ancora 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 pochi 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 finzione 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 Luminosa? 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 Cena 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 Mentre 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 Velocemente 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 Misurare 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 Tamburo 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 Contare Contare Ancora Ancora Pochi Pochi Finzione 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 Luminosa? Luminosa Cena cena mentre mentre velocemente velocemente misurare misurare tamburo telefono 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 conduttore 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 condurre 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 enorme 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 vista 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 amicizia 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 meravigliarsi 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 bicchiere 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 aspettarsi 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 impedire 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 telefono telefono conduttore conduttore condurre condurre enorme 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 vista vista amicizia amicizia meravigliarsi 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 bicchiere bicchiere aspettarsi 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 indipendenza indipendenza decidere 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 val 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 discorso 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 musicista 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 Voce Traffico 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 Guerra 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 Addormentato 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 Indipendenza Decidere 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 Polo Valle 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 Discorso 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 Musicista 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 Voce Voce Traffico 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 Guerra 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 Addorment Addormentato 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 Produrre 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 Pingura Can Kanguro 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 statua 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 fallire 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 allegro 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 diamante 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 portatori di handicap portatori di handicap portatori di handicap portatori di handicap costruttore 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 calendario produrre produrre condanna frase condanna canguro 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 statua statua fallire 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 allegro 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 diamante diamante portatore portatori di handicap portatori di handicap portatori di handicap costruttore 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 Pianista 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 Sistema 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 Cigno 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 Silenzio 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 Giudice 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 Risultato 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 Iscruttore Iscruttore Soffio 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 Respirare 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 Sebbene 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 Pianista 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 Sistema Sistema Togeno Cigno Cigno. Silenzio. Silenzio. Giudice. Giudice. Risultato. Risultato. Iscruttore. Iscruttore. Soffio. Soffio. Respirare. Respirare. Sebbene. Sebbene. Sperimentare. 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 Coro Impressionante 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 Dieta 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 Di bell'aspetto Di bell'aspetto Di bell'aspetto Di bell'aspetto Cura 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 Conquistare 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 Dio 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 Costa Dio Dio Costa Sperimentare Sperimentare Pietà Pietà Coro Coro Impressionante Impressionante Dieta Dieta Di bell'aspetto Di bell'aspetto Cura Cura Conquistare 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 Dio Dio Costa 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 Libertà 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 speciale permettere permettere spingere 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 cuore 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 celebrare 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 media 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 mostro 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 deprimere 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 Viale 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 Libertà Libertà Speciale Permettere Permettere Spingere Spingere Cuore Cuore Celebrare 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 Media Media Mostro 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 Deprimere Deprimere Viale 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 Crescita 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 sembrare parete distanza distanza matita matita busta busta supporre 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 alluvione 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 tesoro tesoro movimento movimento crescita crescita sembra sembrare parete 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 distanza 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 matita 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 busta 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 supporre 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 alluvione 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 tesoro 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 trane fantasma fantasma infornare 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 la zona la zona la zona la zona volo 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 saggio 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 trattare trattare pregare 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 su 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 mai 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 trane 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 s la zona volo volo saggio saggio trattare pregare su su clima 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 rapido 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 serio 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 posto sedere posto sedere posto sedere posto sedere sindaco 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 cancello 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 metà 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 grigio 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 spezzatura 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 antico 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 clima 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 rapido rapido serio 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 pusto sedere pusto sedere sindaco sindaco cancello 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 Antico Antico Hanedra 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 Portafoglio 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 Consigliare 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 Rovinare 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 Fusione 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 Direzione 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 La libertà La libertà La libertà La libertà Atto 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 Bagno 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 Regalo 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 Hanedra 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 Portafoglio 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 Consigliare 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 Rovinare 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 Fusione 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 Direzione Direzione La libertà La libertà La libertà La libertà Atto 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 Bagno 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 Regalo Regalo Semplice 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 Pilota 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 Trucco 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 Enrico Eccellente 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 Barca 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 Sciopero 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 Orientale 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 Pagare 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 Biblioteca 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 Semplice Semplice Pilota Pilota Trucco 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 Eccellente Eccellente Barca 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 Sciopero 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 Orientale Orientale Cabare Pagare Si Pagare Semplice Pagare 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 arrendere biscotto biscotto amati amati certamente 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 cieco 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 genere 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 bambù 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 argento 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 indipendere rendere rendere biscotto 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 amati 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 certamente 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 bambù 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 schiudere schiudere Argento Argento Riempire Riempire Membro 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 Raccogliere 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 Salvare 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 Regolare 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 Operazione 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 Meridionale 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 anche se ladro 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 foresta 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 scambio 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 membro membro raccogliere raccogliere salvare regolare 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 operazione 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 meridionale meridionale anche se anche se ladro ladro foresta distanza foresta scambio scambio pescolare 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 corridoio corridoio all'estero all'estero livello livello riciclare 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 racconto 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 guai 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 Apprezzare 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 Pascolare Pascolare Corridoio Corridoio All'estero All'estero Livello Livello Riciclare Riciclare Racconto Racconto Guaio Guaio Inizio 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 Ritorno Ritorno Apprezzare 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 Dipingere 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 Velocità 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 Fata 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 Mattone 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 Primestre Trimestre Primestre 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 Basso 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 Serie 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 Aereo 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 Ciclo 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 Speziato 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 Dipingere Dipingere Velocità Velocità Fata Fata Mattone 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 Primestre Primestre Basso Basso Nu, Aspettare Unito Aereo Aereo Ciclo Ciclo Speziato Speziato